بارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Il fratello che ha fatto la domanda come che noi siamo venuti a posto per vedere la luna, lui ha fatto la domanda come è importante per noi vedere la luna. Non è abbastanza, non è basta se Saudita Arabia vede la luna e noi possiamo fare l'Eid o noi possiamo cominciare il nostro mese del Ramadan con la Saudita Arabia. Come oggi ho incontrato un fratello, lui ha detto che sì, arriva una notizia da Argentina e poi cominciamo a fare il digiuno. Noi non abbiamo neanche un minima cosa che non ha spiegato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Per la luna dobbiamo capire per bene che la luna ha un movimento così difficile che fin oggi nessun scienziato o astronomo può dire qual è la linea che tutte le città o tutti i paesi che possono vedere in stesso giorno la luna. Nessuno. Ho avuto discussione con un astronomo musulmano, Shaukat Auda. Io ho chiesto, possiamo fare il digiuno se qualcuno vede la luna in Francia o vede la luna in Saudi Arabia? Possiamo cominciare? Si può vedere anche la luna proprio anche in Italia? Lui mi ha risposto che guarda, se noi vediamo la luna in Milano è possibile che non vediamo la luna in Roma. Perciò la luna, come ha spiegato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, un hadith che si trova in Sahih Muslim, dove Abdullah bin Abbas dice che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha detto che ogni balad, vuol dire ogni città vede la sua luna. Non vuol dire che se un paese islamico o non islamico o piccolo o grande, se una parte vede la luna, altri 5, 6, 7, 8 paesi che cominciano a fare il stesso giorno il Ramadan e il stesso giorno l'Eid. C'è un hadith che dove al-Fadl radiyallahu ta'ala manda Quraib rahimullah verso l'Emir Muawiyah per qualche lavoretto. Lui arriva a Sham perché Emir Muawiyah era in Sham e lì quando torna Ibn Abbas radiyallahu ta'ala chiede da lui quando avete visto la luna. Lui dice che noi abbiamo visto venerdì sera. Ibn Abbas ha detto però noi abbiamo visto sabato sera. Poi stessa domanda ha fatto questo Quraib, quello che oggi noi facciamo la domanda. Lui ha detto non è abbastanza che Amirul Mu'minin ha visto la luna e altri tutti hanno visto la luna e hanno cominciato a fare il digiuno e hanno cominciato a fare l'Eid. Ibn Abbas dice la hakada, non è così che ha insegnato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ogni balad deve vedere la sua luna. Perciò Ibn Abbas ha detto che noi finché non vediamo la luna cominciamo a fare il digiuno finché che o vediamo la luna o arriva 30 giorni. Perciò se noi cominciamo a vedere la luna, se uno vede in America e dicono tutti facciamo il digiuno, se uno vede in Argentina e diciamo tutti facciamo il digiuno, uno vede in Saudi Arabia e cominciamo a fare il digiuno, quando noi facciamo questo amal noi andiamo contro il detto di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dobbiamo stare attenti che qualsiasi cosa può succedere, non possiamo andare contro il detto di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perché Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha detto shahrani la yanquthan, che 2 mesi non possono essere di 29 giorni. Quando discutevo con Shaukat al-Auda, a lui diceva sì che se abbiamo visto per unità della... Ho detto allora se vediamo una parte la luna e cominciamo a fare tutti, andiamo contro il hadith di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam che 2 mesi non possono essere di 29. A lui mi ha tirato i commenti dell'ulama. Ho detto fratello, sheikh, io non voglio i commenti dell'ulama perché gli ulama non sono astronomi. Tu sei astronomo, dimmi se una volta vediamo in Saudi Arabia, un'altra volta vediamo in America o l'altro paese, non possono arrivare 2 mesi dal Ramadan e dal Zulhijjah di 29. Quando lui ha sentito questo hadith, Shahrani la yanqusan, lui ha aperto il suo tablet, ha cominciato a vedere da 10 anni fin quel giorno, lui ha detto vero,
Se noi vediamo da diverse parti la luna, questa volta abbiamo visto Ramadan, abbiamo fatto con la Saudita Arabia, altra volta facciamo con l'America o con altri paesi, e possono essere che 2 mesi vengono di 29-29. Se precisiamo un posto di vedere la luna, è difficile, impossibile che arrivano 2 mesi di 29-29. Poi siamo andati in un centro astronomo qua a San Giovanni. Noi viviamo in Italia, Bologna, c'è Bologna, una periferia o una città piccola che si chiama San Giovanni, lì c'è un centro astronomo. Era con noi anche il fratello Mohammed Daniele e poi altri fratelli dal Marocco e dal Pakistan. Quando siamo andati, io ho fatto una domanda con loro: mi puoi indicare una linea che almeno se uno vede la luna in questo paese, possono vedere questi 4, 5, 7 paesi insieme alla luna ogni volta? Lui ha detto: non è una scienza stabilita che può dare a noi una linea che se tu vedi da questo paese possono vedere tutti quanti. Ma tanti fratelli vogliono l'unità. Noi se facciamo insieme Eid o cominciamo insieme il Ramadan, così i fratelli sono uniti. La mia domanda è: allora facciamo anche Fajr dal stesso momento? Quando fa il Saudita Arabia il Fajr, facciamo anche noi Salatul Fajr? Quando loro fanno Salatul Zohar, tutto il mondo fa il Salatul Zohar. Non si può unire la Ummah con le opinioni. Ummah può unire solo quando prendiamo puro Quran e detti di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Questa è la bellezza che ha dato Allah subhanahu wa ta'ala a noi, a questo din, questa legge, questo statuto che si chiama l'Islam. Questa è la bellezza, che ogni evento nostro si troviamo in ogni tempo degli anni. In 34 anni noi possiamo assaggiare, possiamo godere il Ramadan, l'Eid, Eid al-Adha. Tutti questi eventi che importanti possiamo godere in 34 anni, sia in estate, sia in inverno, sia in primavera, e tutto godiamo. Questa è la natura di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala che dà a noi la possibilità di seguire la nostra legge che si chiama l'Islam, come ha insegnato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Solo unico modo di unire la Ummah, che noi veniamo qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ha detto Allah subhanahu wa ta'ala, ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.